Ammazza che guancia-calla che c'hai, pare una piastra. Scalda troppo? No, anzi, c'ho piuttosto bisogno dei calori. Anch'io, signorina Bogey. Chiamami Noce. Che stai a fare? Improvisation. Ma non lo sai che balli bene, stronzone? Lo so, io il ballo ce l'ho dentro. Io non ballo, io creo, interpreto. Vieni qua che ti faccio vedere il gazebo. Vieni pure il gazebo, cap da cazzo. Vieni qua, vieni qua.